Per le elezioni regionali del 5 novembre, fai valere il tuo voto. Punta su Vincenzo Silaco. Votare Silaco significa scegliere moralità, onestà, esperienza imprenditoriale ed impegno nel sociale. Silaco, per riportare fiducia in chi crede nel rinnovamento. Il 5 novembre, vota Vincenzo Silaco. Lista idea Sicilia, popolari ed autonomisti, con Nello Musumeci presidente. Vincenzo Silaco, il coraggio di cambiare.